Comune di Agrigento, addio carte e lungaggini burocratiche. Il sindaco Marco Zambuto ha deciso nell'ambito di un piano di risparmio economico di rendere più immediato e veloce l'iter amministrativo attraverso l'uso, anzi l'obbligo del computer e delle comunicazioni telematiche. Dunque niente di cartaceo al di fuori dei casi strettamente necessari e tutto improntato sull'utilizzo della posta elettronica ed SMS certificati. Per evitare addirittura di contravvenire a questa nuova direttiva è stato stabilito che l'utilizzo di forme di comunicazione diverse da quelle elettroniche è da ritenersi come una inosservanza di legge e di uso improprio del denaro pubblico. Continua pertanto speditamente la campagna di riduzione del debito e contenimento della spesa al Comune di Agrigento, che dopo i tagli per €500.000 alle indennità di sindaco, assessori e consiglieri, adesso attraverso l'operazione denominata Addio Carta intende abbattere i costi di gestione, velocizzando al tempo stesso l'iter amministrativo. L'iniziativa anticrisi messa a punto da Zambuto, che partirà dal 1 gennaio 2012, si basa su apposite indicazioni per far risparmiare alle casse comunali circa €50.000. Secondo le disposizioni non potranno essere utilizzati i vecchi metodi, bensì quelli interattivi sia per la corrispondenza interna che esterna. Favorire il passaggio dall'uso della tradizionale notificazione cartacea alla posta elettronica certificata, dichiara Marco Zambuto, non solo ci permette di risparmiare fino al 50% delle risorse destinate alle spese postali, ma soprattutto ci consente di migliorare i servizi per i cittadini e gli utenti, oltre a garantire una maggiore trasparenza. Una città che però non può rimanere